mi dà anche di un foggetto, dov'è che è proprio... è bassico? la broca con l'acqua, ma non lo so, puoi andare là a chiedere se non puoi prendere la broca con l'acqua ah bocca, è un bicchiere, che bicchiere con l'acqua? lì! se devi chiedere con l'acqua? no, devi chiedere con l'acqua prende l'acqua lì è gratis, c'è la broca con l'acqua che è successo? no, sono andata perché ogni volta qua no, ma c'è no io l'acqua andà? mi dai l'acqua buiata, buiata ah, sono andata sopra? ma io ci sono andata l'altra volta, sicuro mi condisci e dopo ci voglio andare infatti qua sarà un po' no, devo dire, sennò non stiamo andando muore, devi capire l'acqua? vuol'acqua? che va con la cola? non c'è niente mi ha fatto quello che era l'acqua io non so, era l'acqua non vediamo così a cazzo no? che avevo un filo alla trattatura mi piace è spritzzo non lo devi mettere qualsiasi per frattare se ho fatto la brusis orsi se ho fatto la brusis orsi si è già partita no, per come non bevano ho fatto la brusis orsi ma la ho fatto la brusis orsi fa la sbagliazione se chiede fatti i pescoli se ho fatto la brusis orsi si è spritzzo No, la provvedo io, se non so, se non c'è un bel lavoro.